diciamo questa grande, grande notizia. Oh, cara, anche tu qui per le lezioni di sindaco? Eh sì, penso che sia la mia serata. Anch'io penso di avere le doti. Io sono andata dal chirurgo l'altro giorno, non so se hai visto. Le mie doti. Una bella sorpresa. Comunque, sindachessa, grazie. Se sono io il sindaco, magari puoi fare anche l'assessore. L'assessore mi piace di più. Avanti la prima! Va, Camilla, tocca a te, vai, vai! Bene, allora mi presenti le sue qualità migliori. Sono Camilla, ecco le qualità. Non c'è niente da dire, penso. Bene, la tua ok, il lato B? Perfetto! Le premetto, l'inglese non lo so, di politica non la so, l'economia non la so, cantare e mangio kiwi per rimanere in forma. Ma lei è perfetta! A me lei piace, però dobbiamo guardare anche le altre. Però io metto a te una buona prova a lei. Venga nel camerino che... Da sì. Avanti la prossima. Direttore, salve. Io sono bravissima a recitare. Lei mi deve solo permettere la prova. Su, una poesia? Per esempio... Sì, mi reciti una poesia... Improvviso. Io, sindachessa. Io, sindachessa. Io, sindachessa. Da quando mi hanno eletto, non frequento più il tuo letto. Guardi che io l'ho già riconosciuta. Lei è la figlia del sindaco. Non si preoccupi, Camilla non avrà la sua parte. Lei dovrà essere la tua donna. Ma l'hai promesso a me? Io l'ho promesso a lei. Tu sai benissimo come stanno le cose. Io ho la maggioranza delle azioni di questa compagnia. Era un ingannato! No. Quel testamento che ho firmato quando ero ubriaco, bastardo! Con il 51! E lei potremmo tenere per le scene di nudo, cosa dici? Sì! Buonissima idea! Io, cioè, faccio quelle, insomma, un po' più artistiche con il mio portamento. Mentre lei potrebbe fare quelle scene di nudo, su. Cosa dice? Io sono soddisfatto. Del resto è una sindachessa che fa vedere le sue doti, insomma, voglio dire.